carissima loretta sono elena e ti amo perché sei una donna fantastica un artista eccezionale oggi un giorno veramente importante per me perché 71 anni fa veniva al mondo tu che sei la mia insegnante di vita auguri tantissima felicità e ti voglio un mondo di bene ciao loretta buon compleanno spero che passerai una bella giornata in modo sereno e ti amiamo tutti ti vogliamo molto bene sei grande ciao loretta io sono emma ho 17 anni e sono una tua grande fan sono qui per farti tantissimi auguri di buon compleanno e per dirti anche che sei il mio idolo e ti seguo sempre un bacione ciao ciao loretta non importa quanti anni compie oggi ciò che conta è quello che ha fatto in questi anni per lei e per gli altri e quello che costruirà ancora negli anni a venire auguri buon compleanno ciao ciao loretta io sono alessandro sono un tuo grande fan e volevo farti tanti auguri di buon compleanno ciao ciao loretta io sono flavia ho 14 anni e con questo video vorrei guardarti tantissimi auguri di buon compleanno spero un giorno davvero di incontrarti per me sarebbe un sogno per me ormai è diventata fonte di una fonte di ispirazione auguri ciao loretta tanti auguri da marina da torino ricordati sempre che stelle una sola ce n'è felicità ciao loretta sono giada ho 14 anni e vengono all'interno vorrei farti gli auguri di buon compleanno e augurarti tanta tanta felicità un bacio ciao loretta sono dovica e ho 11 anni ti vorrei fare tantissimi auguri di buon compleanno ti ho seguito e ti seguirò per sempre ti mando un abbraccio e ti voglio tanto bene ciao loretta tanti auguri di buon compleanno da una tua piccola ma grande fan grazie per essere sempre in qualunque cosa fai una grandissima fonte di ispirazione ti voglio molto bene un bacio grande da angelica ciao loretta buon compleanno ti voglio bene loretta ognuna di queste foto le ho vissute con te regalandomi emozioni gioia felicità e quindi non posso che augurarti il meglio per questo tuo compleanno tantissimi auguri tantissima felicità per la persona che sei gentile e umana grazie tuo fan Mario ciao loretta tanti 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 auguri di buon compleanno da Pier Giorgio un bacione ciao auguri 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 tanti tanti cari auguri di buon compleanno loretta un grande abbraccio ciao ciao loretta sono qui per augurarti buon compleanno e tanta tanta felicità da Simona ciao ciao loretta come ogni anno ti faccio i miei più cari auguri e ti mando un abbraccio fortissimo sperando di poterti rivedere tantissimi auguri di buon compleanno e un'infinità di felicità a te che sei la musa per i miei oggi pinti e la mia costante fonte di ispirazione ancora tanti auguri loretta un bacio Giada grazie a tutti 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 grazie a tutti